Il nome della rosa di Umberto Eco. Eravamo rimasti a pagina 124. Va bene, disse Guglielmo, ora vai nel coro, vai a parlare col Signore, visto che non vuoi parlare con gli uomini. O vai a cercarti un monaco che voglia ascoltare la tua confessione, perché se da allora non confessi i tuoi peccati, ti sei avvicinato da sacrilega ai sacramenti, vai, ci rivedremo. Berengario scomparve di corsa e Guglielmo si sfregò le mani come lo avevo visto fare in molti altri casi in cui era soddisfatto di qualcosa. Bene, disse, ora molte cose diventano chiare. Chiare, maestro, gli domandai. Chiare ora che abbiamo anche il fantasma di Adelmo? Caro Azzo, disse Guglielmo, quel fantasma mi pare pochissimo fantasma. In ogni caso recitava una pagina che ho già letto su qualche libro usato dai predicatori. Questi monaci leggono forse troppo. E quando sono citati rivivono le visioni che ebbero nei suoi libri. Non so se Adelmo abbia detto davvero quelle cose. O se Berengario le abbia udite, perché aveva bisogno di udirle. È un fatto che questa storia conferma una serie di mie supposizioni. Per esempio, Adelmo è morto suicida. La storia di Berengario ci dice che prima di morire girava in preda a una grande eccitazione e rimorso per qualcosa che aveva commesso. Era eccitato e spaventato per il suo peccato, perché qualcuno lo aveva spaventato e forse gli aveva raccontato proprio l'episodio dall'apparizione infernale che egli ha recitato a Berengario con tanta allucinata maestria. E passava dal cimitero perché veniva dal coro dove si era confidato o confessato con qualcuno che gli aveva incuso terrore e rimorso. E dal cimitero si avviava, come ci ha fatto comprendere Berengario, in direzione opposta al dormitorio, verso l'edificio dunque, ma anche possibile verso il muro di cinta, dietro le stabili, da dove ho dedotto deve essersi gettato nel dirupo. E si è gettato prima che sopravvenisse la tempesta, è morto ai piedi del muro e solo dopo la frana ha portato il suo cadavere tra l'attuale settentrionale e quello orientale. Ma la goccia di sudore infuocato stava già nella storia che l'ha udita e ha ripetuto, o che Berengario si è figurata nella sua citazione e nelle sue rimorso. Perché vi ha in antistrofe ha rimorso di Adelmo. Un rimorso di Berengario, lo hai sentito. E se Adelmo veniva dal coro portava forse un cero e la goccia sulla mano dell'amico era solo una goccia di cera. Ma Berengario si è sentito bruciare molto di più perché Adelmo certamente lo ha chiamato suo maestro. Segno dunque che Adelmo lo rimproverava di avergli appreso qualcosa di cui ora egli si disperava a morte. E Berengario lo sa e gli soffre, perché sa di aver spinto Adelmo alla morte facendogli fare qualcosa che non doveva. E non è difficile immaginare cosa, mio povero Azzo, dopo quello che abbiamo udito sul nostro aiuto bibliotecario. Credo di aver capito cosa è accaduto tra i due, dissi vergognandomi della mia sagacia, ma non crediamo, tutti in un Dio di misericordia. Adelmo dite si è probabilmente confessato perché ha cercato di punire il suo primo peccato con un peccato certo più grande ancora, almeno di pari gravità. Perché qualcuno gli ha detto parole di disperazione, ha detto che qualche pagina di predicatore dei giorni nostri deve aver suggerito a qualcuno le parole che hanno spaventato Adelmo
e con cui Adalma ha spaventato Berengario. Mai come in questi ultimi anni i predicatori hanno offerto al popolo per stimolarne la pietà e il terrore, e il fervore e l'ossequio alla legge umana e divina. Parole truculente, sconvolgenti e macabre. Ma come ai nostri giorni, in mezzo a processioni di flagellanti, si sono udite laudi sacre ispirate ai dolori di Cristo e della Vergine. Mai come oggi si è insistito nello stimolare la fede dei semplici attraverso l'evocazione dei tormenti infernali. Forse è bisogno di penitenza, disse. Azzo, non ho mai udito tanti richiami alla penitenza quanto oggi. In un periodo in cui ormai né predicatori né vescovi e neppure i miei confratelli spirituali sono più in grado di promuovere una vera penitenza. Ma la terza età, il Papa Angelico, il capitolo di Perugia, disse smarrito. Nostalgia, la grande epoca della penitenza è finita e per questo può parlare di penitenza anche il capitolo generale dell'ordine. C'è stata 100-200 anni fa una grande ventata di rinnovamento. C'era quando chi ne parlava veniva bruciato, santo o eretico che fosse. Ora ne parlano tutti, in un certo senso ne discute persino il Papa. Non fidarti dei rinnovamenti del genere umano. Quando ne parlano le curie e le corti, ma Fra Dolcino osai curioso di sapere di più su quel nome che avevo sentito pronunciare più volte il giorno innanzi. È morto e malamente come è vissuto, perché anche lui è venuto troppo tardi. Poi che ne sai tu? Nulla, per questo mi domando. Preferirei non parlarne mai. Ho avuto a che fare con alcuni dei cosiddetti apostoli e li ho osservati da vicino. Una storia triste ti turberebbe, in ogni caso ha turbato me. E ancor più ti turberebbe la mia stessa incapacità di giudicare. È la storia di un uomo che fece cose dissennate perché aveva messo in pratica ciò che gli avevano predicato molti santi. A un certo punto non ho più capito di che fosse la colpa. Sono stato come obnubilato da un'aria di famiglia che spirava nei due campi avversi. Dei santi che predicavano la penitenza e dei peccatori che la mettevano in pratica, spesso a spese degli altri. Ma stavo parlando d'altro, o forse no, parlavo sempre di questo. In Italia, epoca della penitenza, per i penitenti il bisogno di penitenza è divenuto bisogno di morte. E coloro che hanno ucciso i penitenti impazziti, restituendo morte alla morte per sconfiggere la vera penitenza che produceva morte, hanno sostituito alla penitenza dell'anima una penitenza dell'immaginazione. Un richiamo a visioni soprannaturali di sofferenza e di sangue, chiamando alle specchio della vera penitenza. Uno specchio che fa vivere in vita all'immaginazione dei semplici e talora anche dei dotti, i tormenti dell'inferno, affinché si dice sono nessuno pecchi, sperando di trattenere le anime del peccato per mezzo della paura e confidando di sostituire la paura alla ribellione. Ma davvero poi non peccheranno? Chiesi ansiosamente. Dipende da cosa tu intendi per peccare, Azzo, mi disse il maestro. Io non vorrei essere ingiusto con la gente di questo paese, in cui vivo da alcuni anni, ma mi sembra che sia tipico della poca virtù della popolazione italiana non peccare per paura di qualche idolo. Per quanto lo chiamino col nome di un santo, hanno più paura di San Sebastiano o di Sant'Antonio che di Cristo. Se uno vuol conservare pulito un posto qui, perché non ci si pisce? Come fanno gli italiani alla maniera dei cani, ci dipinge sopra l'immagine di Sant'Antonio con la punta di legno, e questa seccherà quelli che sta per pisciare. Così gli italiani, per opera dei loro predicatori, rischiano di tornare alle antiche superstizioni e non credono più alla risurrezione della carne, hanno solo una gran paura delle ferite corporali e delle disgrazie, e perciò hanno più paura di Sant'Antonio che di Cristo. Ma Berengario non è italiano, osservai. Non importa, sto parlando del clima che la Chiesa e gli ordini predicatori hanno diffuso su questa penisola e che da qui si diffonde per ogni dove e raggiunge anche una venerabile abbazia di monaci dotti come questi.
Ma almeno non peccassero. Insistei, perché ero disposto a accontentarmi anche solo di questo. Se questa pazzia fosse uno speculum mundi, avresti già la risposta. Ma lo è, chiesi. Perché mi si specchia del mondo occorre che il mondo abbia una forma. Concluse Guglielmo, che era troppo filosofo per la mia mente adolescente.